Spesso durante la nostra giornata perdiamo dettagli, uno sguardo, un saluto, un cenno. Spesso durante la nostra giornata perdiamo dettagli, uno sguardo, un cenno. Spesso durante la nostra giornata perdiamo dettagli, uno sguardo, un cenno. Spesso durante la nostra giornata perdiamo dettagli, uno sguardo, un cenno. Spesso durante la nostra giornata perdiamo dettagli, uno sguardo, un cenno.